Dolce aprile Dolce aprile sei arrivato e mille emozioni hai portato. Nell'azzurro del tuo cielo un aquilone danza leggero. Nel verde dei tuoi prati sbocciano fiori profumati e l'arcobaleno con i suoi colori porta la gioia in tutti i cuori. Se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al canale YouTube di Fantavolando per essere sempre aggiornati sulle novità.